tutte. Allora, oggi sono andata per questo trucco. Mi levo il cappuccio che sembra una cretina. Sono andata per questo trucco sui toni del verde acqua, azzurro, marrone, con un eyeliner metallizzato sul marrone scuro. Ed è un trucco che mi piace tantissimo e che ho fatto principalmente ispirandomi all'estate. A quelle belle spiagge dorate, il mare turchese, una cosa che mi sto sognando in questo periodo. E per cui, ecco, con la nostalgia dell'estate nel cuore, mi sono lasciata ispirare, per realizzare questo make-up. Spero che vi piaccia e prima di iniziare il video vi ringrazio tanto, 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 tanto per tutti gli auguri che mi avete fatto per il mio compleanno. Ormai è andata, ho 32 anni. E niente, ragazze, seguite il tutorial. Eccoci qui, innanzitutto metto un fermaglio perché altrimenti vedete soltanto i capelli. Ok, allora comincio applicando un pochino del Prep and Prime base per occhi di MAC su tutta la palpebra. Come base per l'ombretto verde acqua azzurro utilizzo questo matitone della Sephora che è un azzurrino chiaro perlato ed è il numero 508. Non mi piacciono tantissimi, tantissimo questi matitoni della Sephora, però per questo trucco diciamo che nei toni dell'azzurro l'unica base per intensificarlo che ho è questo. Ne metto un po' anche nell'angolo interno sotto. E lo sfumo un pochino con le dita. Adesso applico questo ombretto della Kiko, che mi piace tantissimo, che è il numero 77 ed è proprio questo turchesino verde acqua, molto bello. Io in questo caso l'ho applicato con le dita, perché lo voglio mantenere piuttosto intenso. Per cui vado proprio a picchiettare. Sempre fino a metà palpebra. Così. E ne metto un pochino anche nell'angolo interno, sotto. Ma mi cieco pure. Prendo il pennello per sfumare, ci metto ancora un pochino di azzurro e sfumo qui all'attaccatura, diciamo nella piega. Prendo il pigmento di MAC, io ho il campione, Naked, che è questo color crema brillantinato bellissimo, che credo sarà il prossimo pigmento MAC che acquisterò, perché mi piace veramente molto. Ne prendo così, stempero un pochino, e lo metto qui. Così. Adesso, sempre della Kiko, prendo questo qui che è il numero 07 ed è un marroncino molto caldo, un terracotta. Lo prendo sempre con il pennello per sfumare. Questo trucco l'ho fatto utilizzando veramente pochi strumenti e lo vado a mettere nella seconda parte della palpebra. Così. E sfumo l'incontro tra questi due colori in maniera molto leggera. Ora prendo un pochino di marroncino sempre della Kiko, numero 61, il mio preferito, che è questo marroncino dorato, molto carino, e lo metto qui sopra. Poi prendo un altro marrone leggermente più scuro, matte, questo è della Essence, e vado a definire un pochino di più l'angolo esterno dell'occhio. Così. Sfumo bene anche qui. E ora per dare maggiore profondità utilizzerò un colore marrone molto scuro, l'Embark della MAC, solo proprio nell'angolo esterno per fare questo effetto qui.
vado anche un pochino verso l'interno. Adesso prendo questo matitone qui della Sephora, che è un marroncino metallizzato, e lo applico nella parte inferiore, nella rima inferiore dell'occhio, fuori, esternamente. E sempre con lo stesso pennello applico sopra un pochino del Satin Taupe di MAC. Utilizzo sulla rima superiore delle ciglia un eyeliner metallizzato marrone, questo è della Essence e è il Go A Date. Una matita marrone scuro all'interno dell'occhio. Il mascara che le mie amatissime iscritte mi hanno consigliato. Un po' di gel trasparente per le sopracciglia. Non so perché, ma con questo look preferisco comunque le sopracciglia naturali e non ritoccate. Per un aspetto un po' più selvaggio. Vabbè, basta. E sul viso utilizzo questo bronzer della Too Faced, che ha due lati, uno più chiaro e uno più scuro. E appunto metto il lato più chiaro come illuminante sullo zigomo. E il lato più scuro sia come blush, insomma, che come contouring. Sulle labbra applico un gloss della Kiko, questo qui che ha dei riflessi dorati ed è il numero 01, è proprio un gloss color sabbia, molto molto carino. E il trucco è finito. Spero che vi sia piaciuto, vi ringrazio veramente tantissimo per gli auguri, mi ha fatto troppo piacere, siete stati veramente carini. E niente ragazze, speriamo che arrivi presto l'estate. Alla prossima!